Azzardo con lo stregone Impossibile Distruggili e finiamola qui Si balla Sai cosa devi fare, no? Uccidi, incassa, servi il primordiale per cena Nemici in arrivo in zona spiaggia Nemici in zona alberi Nemici in zona alberi La perciaggia Maurya Unball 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 Articelle in esaurimento Gli assedianti, fratello Devono morire Assediante grande spedito agli avversari Goditelo, Shaxx Te l'avrebbe mai lasciato più Ecco il forzato Il tuo alleato sta invadendo Andata in arrivo alle rovine Il tuo invasore è stato abbattuto Ma si è portato un avversario nella tomba Bene Risaglio di alto profilo Palla fuori Questo dovrebbe tenerli occupati Particelle, a noi Portale pronto Falli fuori Questo è ciò che provano i corrotti Grogiolate in questo 10 secondi Poi ti faccio rientrare Guardiano a terra Riporto indietro Buona caccia E due Nemici in zona alberi brauchiano il Diampare Capricorn Evolifica Lo Porto Lo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ecco il primordiale. Ma prima distruggi gli emissari. Grazie a tutti. Il primordiale. Infasore sul campo. Fai attenzione. Infasore neutralizzato. Il tuo alleato è un eroe. Grazie a tutti. Dai la tua luce infasta a quel primordiale. Mortale pronto. Vai a salutare. Invasore sul campo. Fai attenzione. E' l'invasore. Scatena il caos. Per brandire l'oscurità devi desiderarla. L'invasore non c'è più. L'invasore non c'è più. Lo prenderai la prossima. L'invasore non c'è più. Preparare un po' di luce sovraccaricata e abbattila su quel primordiale. non c'è più. Non c'è più. non c'è più. Non c'è più. ricaricati e riprova. dai la tua luce infasta a quel primordial. non c'è più. non c'è più. Non c'è più. caos. non c'è più. non c'è più. No. Il cerno è più. Non questa volta. hai ucciso un paio di divini. Mi piace. Il Ramingo si ticca in una certa situazione e poi arrivi tu. Eccoli. Grazie Ramingo. Comunque vabbè, ci sono state partite migliori con il titano. Se vi è piaciuto il video, un like e follow se non mi follow guate ancora. Ciao! Ciao!